Peccato. Che? Non sapere di che colore sei adesso. Non ero blu come tutti i maschilisti egocentrici infantili? In realtà ti ho mentito. Non ho mai visto il tuo colore. E che significa? Non lo so, non mi è mai successo. Con nessuno. Non lo so. Non lo so. Non lo so. Non lo so.